Uff, che sole! Ma lì c'è un bel ragazzo che si sta ustionando! Io ho bisogno di Nibia Sanne! Io ho bisogno di Nibia Sanne! Ci vorrebbe un supereroe! Ciao, sono Nibia Sanne! Oh mio dio, qui ci vuole una confezione maxima! Mi prego, Nibia Sanne! Spallami! Spallami! Io ho bisogno di Nibia Sanne! Mi sto ustionando! No, no, no! Che fortuna! Che fortuna è arrivato Nibia Sanne! Ora mi sento meglio! Ora ho più frescura! Ora il sole io non ho paura! Proteggici! Dal sole proteggici!